hai fiatto male? vai André, fai lo... tu, andiamo giù! andiamo, andiamo! vai, andiamo giù, andiamo, andiamo! che c'è? che vado è stanco, vai! che fiaccao! a letto! diventa pazza! chiopino! chiopino della mamma! hai detto una pazza? vuoi ciò farmi la salchina? è stanco, vuoi ciò farmi la salchina? è stanco, vuoi ciò farmi la salchina? però c'è il trippone ancora, sentite se lo è duro, lo volete? no, è duro ma non è gonfio! senti qui che non è gonfio! dov'è? oh, se te l'avrugiavano intorno, vuoi dire che l'hanno prestato i botti, eh, marocchini! senti, senti!